Ragazzi vi ricordo che se volete supportarmi su Fortnite è stata introdotta l'opzione supporto a un creatore Quello che dovrete fare è andare nel negozio oggetti e premere il pulsante in basso con scritto supporto a un creatore Dovrete inserire il mio codice Tecnoid96 Dovrete premere su accetta e verificare che nella parte in alto a destra ci sia scritto creatore supportato Tecnoid96 Subito dopo ragazzi vi basterà shoppare la vostra skin Facendo ciò ragazzi darete una grandissima mano al mio canale Mi raccomando condividete il mio codice anche con i vostri amici Ma dopo averlo fatto fate uno screen, mettetelo su Instagram, taggatemi e io vi metterò un bel cuoricino E benvenuti a questo video come sempre su Tecnoid96 Siamo tornati con un nuovissimo video su Fortnite ragazzi Siamo nello speciale di Natale Perciò con questo video ragazzi io vi auguro a tutti voi buon Natale E soprattutto scrivetemi che regalo avete ricevuto perché io sono curioso Io ho questa fissa qui che voglio sapere che regalo hanno ricevuto gli altri Come state vedendo ragazzi qua stanno già tutti giocando a palle di neve E soprattutto guardate che cosa abbiamo costruito Tutti quanti noi però diciamo che Brio è stato un pochino più l'architetto di turno Abbiamo creato il paese di Natale Ragazzi guardate qua che figata che abbiamo costruito Nella modalità creativa E in pratica adesso ci andremo a scontrare lì Usando appunto le palle di neve Che cosa faremo? In pratica inizialmente partirò io e sarò diciamo il cacciatore di palle di neve Loro dovranno tutti scappare Io dovrò prenderli uno a uno con la palla di neve Una volta che c'entrerò uno con la palla di neve lui si dovrà fermare Io andrò vicino a lui lo picconerò e lui spawnerà sopra a quei campanili E in pratica lui avrà finito la partita L'ultimo di loro che rimarrà vivo toccherà a lui dopo fare il cacciatore con le palle di neve Adesso vi fronzono le palle raga Vedi qua Bam Si parte tra 5, 4, 3, 2, 1 Via Non potete usarle voi le palle eh Di neve che cosa avete capito? Di neve Let it go Let it go Eeeh E qua Guardalo guardalo Oh è difficilissimo usare queste emote Sì Preso Preso Sakiro è il primo che è morto Vai E' uno è andato C'è che poi il bello è che mi trollava C'è capito? Lui si è messo lì a fare il fenomeno Dai Ehi Ciao Brio Oh non mi ha fatto mettere sta emote Oh Cavolo Calma Guarda qua Jordan Ho preso Mamma mia This is the moment gotta catch em all Win a pokemon Che palla che ti ho tirato Via qua Si te lo hai fatto Michael Jordan Quelle palle di neve Guarda guarda Dai Devo fare il cacciatore Brio è già morto Mamma Oh Brio Ma tu tipo sdrengato eh Ma vera mia Mi sei rimasto malissimo Guarda che bella Questa map Che abbiamo creato Guarda che bello Sbugiardatelo Guarda davvero Guarda davvero Regà ma dove siete? Dai oh Ma non potete camperarvi Oh dovete rimanere a correre Eh chissà dove sono entrati questi Oh Oh Brio Ma tu che sei là Dammi un po' di indicazione Dimmi destra sinistra Aiutami Nord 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 Oh Guardalo Rocky Vieni qua Vieni qua Rocky Guarda questo Ma che bello Guarda Aspetta Ma vieni a trollare Vieni qua Vieni qua Jogger Tu sei il primo che deve morire Oh ma perché non me la fa Stai mot Riff Riff Scappa Dai sa chi Hai finito? Niente Adesso guarda che l'ho ucciso Perché c'è il suo fratello No non lo riesco a prendere Non ci credo Non ci credo Non ci credo No vabbè Cioè è il miracolo di nata Preso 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 Joker Una volta vinco io dai Ma sei rimasto a te? Eh sì Vai ritorniamo qua Che modic tocca a Rocky Oh Rocky dacci Cinque secondi Vai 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 Brio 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 Vieni vieni Marito e moglie Attento Ce l'abbiamo dietro Via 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 Oh oh Fai zig zag Che tanto lui è col controller È scarso È scarso È scarso Guardalo guardalo Come lo trogliamo Guardalo che scarso Secondo me non ci prenderà mai Rocky Guarda Brio Oh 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 Minchia che schifato hai fatto Ma tanto è scarso Ma guarda che lo trollo pure io Guardalo che scarso Guarda Bibi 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 Vai perché è sempre con me Ha preso Brio Rimpio Brio No No mio marito è morto Tanto non ha E niente È troppo scarso raga Regà dov'è che siete voi Ma non mi lasciate solo Amore mio Eh guidami Ehi guarda Rocky che pure è ciecato Ma io mi vedo Eh Rocky Scarso Scarso che puzza Rocky Oh ci vuole il miracolo di Natale Che Rocky Mamma mia com'è che mi è passato a fianco No guarda Joker che schifoso Non puoi salire Non puoi salire Non puoi salire Oh regà Sta arrivando in qua eh Ciao Mica Ficca regà Adesso muoio Scaffa Guardami lì Oh ma lo venite a trollare con me No Dai ma sono l'unico che trolla Guarda quelli come camper Guarda il lato positivo Adesso siamo Amore mio Ci siamo ricongiunti Guardali che scandalo Vai inseguilo No Insegui Sakiro Mamma mia che scandalo Oh Sono proprio belli i troll che fa Sakiro eh Cioè è lì che gira in tondo e urla Oh Ti sei Babbo Natale Mamma mia l'ha preso L'ha preso L'ha preso Ha vinto Joker Ha vinto Joker Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vai Joker l'ultima volta Dai te lo concedo Te lo chiedo Grazie Con l'inchino Con l'inchino Joker ha ceduto Il suo potere a Brio Sì ma Joker Guarda che Brio C'ha il mouse come me Quello è che a te Tu prende il mouse Se lo mando con me Bravo Oh a Natale Puoi usare il mouse Che non usi mai Via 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 Oh rega stiamo tutti insieme Stiamo tutti insieme Sì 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 Quattro Tre Due Uno Sto arrivando Qua Qua Non lo sento Che c'è qua Ehi Oh no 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 Per favore Per favore Brio Non tua moglie per prima È qua dietro È dietro di te È dietro di te È solo perché sei mia moglie E te la lascio questa volta Grazie Il divorzio poi È non adesso Oh è qua Joker ci ha abbandonati Mi spiace Joker Ricordati che a Natale puoi fare quello che non puoi fare mai Ovvero vincere Brio È vero Che Natale Questo non perde Qua rega ma qua Non ci prenderà mai qua Perché andiamo un sacco veloce qui Un'altra vittima è andata Oh ma che è che è rimasto Io Ragazzi Io Un'altra vittima è andata Inchinati Anzi non l'applauso ci sta L'applauso ci sta Oh dove sei Sa chi Sa chi Sa chi mi sta bombardando Dove siete Sa chi È tornata mia moglie Ciao moglie Ma la long shot A Natale poi Essere buono Che non lo sei mai No ma chi è uno streamer che è entrato Chi è sto brutto infame Non è dentro l'isola Meglio così Ciao moglie No Ciao No Sa chi ma perché fai l'infame Anche a Natale Tira lì tipo una bomba Drop Un missile spedito solo per lui Oh eccolo Ciao tech Ma dov'è È qua È qua È qua dentro al ghiaccio Era Ma come ha fatto a arrivare lì What Ma non lo so Ha usato il deltaplano Oh Li sta facendo il body block Sbrigati marito No dai Oh non vale Fermo Oh time out Non vale Non vale Dai Oh adesso vedi che mi alleo con te Abbrio a così si insegna Adesso ti faccio un po' di lotto Oh ma guardalo che usa anche il deltaplano Ha rotto Uccidilo Uccidilo Tutti Tutti addosso al Grinch Tutti Dov'è È qua È qua è qua è qua Ma dov'è sto infame Ma dov'è sto infame Sto infame Ma dov'è Si è unito Un playerino Cazzo C'è un playerino Maestriamolo vai Bullizzato poverino Poverino regà Ma l'avete bullizzato Eccolo vai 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 Oh Vai Finalmente Oh Ti ha preso Sto Brutto schifoso Va Il male è stato scagionato Ragazzi ci tengo a dire una cosa È avvenuto di nuovo il miracolo Di Natale Brio Sky ha vinto Un minigioco È vero Complimenti E plenumissimi Arrivati anche alla fine di questo video Come sempre vi chiedi lasciare un pollicello in su Attivate la campanellina ragazzi E come sempre Vi auguro sempre Buone feste Buon Natale Spero che questo video di Natale Vi sia piaciuto Questo speciale Ce lo siamo studiati Ci abbiamo messo un botto per farlo Perciò Dateci anche noi Il nostro regalo di Natale Ovvero un bellissimo like Speriamo almeno di arrivare a 5000 like In questo video Ragazzi a Natale puoi Mettere il like Che non metti mai E niente ragazzi Buon Natale E direi che per questo video tutto E come sempre Buon Natale Bella prima Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti